MISSILE CRUIS ALEATO PARTITO MISSILE CRUIS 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 Porti l'emico in volo! Sparano! È una merda! Abbiamo perso il comando! Auree! No! Da vien! Dove tiake! No! Oh! Guardati! Tornati! Viva! Un po' di... ...vallo! no butto una granata nemico ua b nemico in volo occhio siamo alleati nemico ricordo sul resto movimenta Sì Sì Nemico, negozio di elettronica Tutto La, vedo un movimento Non stai! E' carico Sì, non è vero. NEMIGO BASAR NEMIGO BASAR NEMIGO BASAR NEMIGO BASAR